www.cerasu.it Cerasu, piccolo borgo nel cuore del Cilento, dove la vita scorre quieta e tranquilla. Che cos'è sta spogliata? C'hai le novelle? Ma lo sono capitato. Ti do uno schiaffo di agire la capoccia come la ragazzina dell'esorcista. E quanti soldi servirebbero? Abbiamo un problema. È tutta colpa del Cilento, eh? Peccatura incallito. Ma lo conoscete? Eh, magari. Sei mai chiesta quello che voglio veramente? Lo sai, molti lo credono irresponsabile, superficiale. In fondo è solo molto fragile. Voi come fate a sapere dove sto io? Sempre. Non parte, non parte. No parte. No parte, non parte. No. Non parte. Come fate. No parte. No parte. No parte, non parte. Non parte. Devevo sui. No parte. Grazie a tutti.